Ciao a tutti ragazzi, benvenuti a questa nuova puntata di We Are Bases. Di che cosa parliamo quest'oggi? Analizziamo la relazione e il connubio tra la musica drum and bass e l'industria dell'entertainment, in particolare riguardo ai film e ai videogames, di cui la drum and bass molto spesso ha fatto da soundtrack. Sigla! Shot, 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 shot. Presents We Are Bases. Negli ultimi anni abbiamo assistito ad una crescita esponenziale nell'utilizzo della musica elettronica all'interno dei videogame, in particolare della drum and bass, e questo al tempo stesso ha portato ad un aumento di visibilità da parte degli artisti coinvolti. Un'opportunità questa che alcune realtà del settore hanno saputo cogliere alla grande, come ad esempio la label Hospital Records. La Hospital ha intrapreso diverse collaborazioni con il mondo del gaming attraverso i diritti di publishing e di sincronizzazione. Teniamo inoltre presente che la drum and bass è sempre stata una delle massime espressioni del sound design, ed orientare questi progetti non solo musicali, ma relativi a televisione, film, trailer, videogame, ha inevitabilmente dato i suoi frutti. Gli stessi Noisia, in un'intervista, affermarono che per produrre drum and bass si ha bisogno di una grande quantità di esperienza nel campo della produzione. Tutto quel tempo speso può risultare di grande aiuto nel caso si facessero altri lavori in altri ambiti. Un esempio lampante di come una traccia possa avere ampia visibilità è, ad esempio, il pezzo di Kino, Nocturne, uscito su Mad School, la sottoetichetta della Hospital Records. Hospital, come abbiamo detto, è stata una delle poche realtà in grado di negoziare accordi di publishing per i suoi artisti, e soprattutto senza dover ricorrere ad agenzie di publishing esterne. Questa qui è Nocturne, Kino. Presente nell'edizione di Forza Horizon 2, ed ha avuto tantissima visibilità anche perché la traccia era presente all'interno della schermata pre-start, quindi era impossibile non notarla. Restando in tema Forza Horizon, tantissimi sono stati gli artisti di Hospital, finiti anche nelle successive edizioni, la 3 e la 4: Fred V & Graphics, Heatherwood, Spy, Logistics, London Electricity, Kings of the Rollers e tanti altri. Ci ascoltiamo soltanto una traccia di Metric. Videogame storici che hanno avuto la drum and bass come soundtrack, menzioniamo Bomberman Hero del 1998, un altro videogame fu quello di Roll Cage, la cui soundtrack fu curata da Moving Shadow. Tribes Ascend. Need for Speed Undercover e successive edizioni. Traccia dei Pendulum, The Tempest. Le varie serie inoltre di GTA, Grand Theft Auto, come ad esempio le varie stazioni all'interno del gioco, una su tutte, The MSX Station su GTA 3. Never a game is real. Watch the mix down. Here we place 1 into 2. Get out to the email crew. MSXFM@movieshadow.com. Le varie serie prodotte dalla Sony, di Wipeout, un altro videogame molto conosciuto, questo è DJ Fresh con la sua Louder. The chemistry is building, it's something that we're feeling. It's gonna get louder, we're gonna get stronger.
un'altra menzione per System Shock 2, che ha all'interno tante tracce drum and bass. I Noisia inoltre produssero l'intera colonna sonora di Devil May Cry. Questa invece è la soundtrack di MotoStorm Apocalypse. Passiamo invece adesso ai movies, le cui soundtrack contengono tracce drum and bass. Nella colonna sonora del film Matrix è presente una release del 2000 di Hive, Ultrasonic Sound. Un altro film è Human Traffic, la cui scena, ce l'hai la jungle capo, è memorabile, che tutti noi conosciamo. Ce l'hai il jungle capo? Sì, ce l'ho. Tarzan e Jane sono appena atterrati con la liana stamattina. Eccolo qua. Questo fa diventare cattivo pure un Hare Krishna. Un'altra memorabile scena in cui è presente una traccia drum and bass è nel film Lock, Stock and Two Smoking Barrels, dove c'è la traccia Walk This Land. Andiamola a vedere. Super Sharp Shooter di Ganja Crew invece è presente nel film Johnny Was del 2006. Infine vi lascio con una chicca, quella di Skins su Channel 4, in cui in una scena è presente la traccia Original Nata ShyFX UK Apache. Ok raga, questo era tutto per oggi, possiamo anche fermarci qui. Fatemi sapere nei commenti cosa ho dimenticato, perché è probabile che abbia dimenticato qualcosa, qualche videogame o qualche film in cui è presente la drum and bass come colonna sonora. Noi ci vediamo al prossimo video di We Are Bassheads. Peace out!